Mi diverto perché ho scoperto la differenza tra la leggerezza e la superficialità, tra la pesantezza e la profondità e tra la serietà e la seriosità, così, giocandoci, perché la vita è un gioco ed io ci gioco. Mi diverto perché ho scoperto che non sono le parole, ma i silenzi che la dividono, ciò che bisogna ascoltare, perché per dire non serve la bocca, così come per ascoltare non servono le orecchie. Mi diverto perché ho scoperto che il poco può essere niente, ma anche tutto, ed io con quel poco ci gioco, perché per me è tutto. Mi diverto perché ho scoperto che la felicità non si cerca, si crea, così come l'amore non si aspetta, si dà. Mi diverto giocandoci con questa vita che non apprezziamo abbastanza, solo perché ci viene regalata ed io ci gioco, perché ho scoperto che le cose più preziose non hanno un prezzo. Vivo perché ho scoperto che ho ancora tanto da scoprire, giocando, così mi diverto.